noi ci poniamo all'interno di un corso di laurea quinquennale che forma dei professionisti del diritto. E all'interno di questo progetto, che è un progetto irrinunciabile per giurisprudenza a Treviso, tuttavia si è pensato di dare una forte caratterizzazione di specializzazione verso l'impresa e verso l'impresa del territorio. Quindi in questa che noi abbiamo chiamato giurisprudenza 2.0 di Treviso, appunto orientata all'impresa, orientata ad un dialogo con il territorio, si è costruito anche un corso obbligatorio, caratterizzante di questa nuova impostazione in diritto agroalimentare. E questo è un corso molto interessante, già per il modo in cui viene fatto, perché ci siamo divisi il compito in tre colleghi, quindi c'è il collega di diritto privato, ci sono io che insegno il diritto dell'Unione Europea e c'è un collega di diritto amministrativo, perché questa materia è una materia in cui se si vuole formare qualcuno che abbia poi la capacità di lavorare con il territorio o da professionista del diritto o da consulente dell'impresa o addirittura da dipendente dell'impresa, quando l'impresa abbia delle dimensioni sufficientemente ampie, deve essere un professionista che è in grado di andare attraverso le specifiche aree o sottoaree del diritto. E in questa materia in particolare, ecco, un'attenzione alla sostenibilità ambientale, un'attenzione alla qualità della produzione, richiede sicuramente un professionista che sappia impostare i contratti, che sappia occuparsi di questioni di responsabilità, che sappia occuparsi anche dell'aspetto sanzionatorio e quindi eventualmente difendere l'impresa nel caso di accertamenti che portino a sanzioni, quindi il diritto privato e il diritto amministrativo, ma anche un professionista che conosca il diritto dell'Unione Europea, che in questa materia è molto rilevante. È molto rilevante perché ci sono, diciamo, quantomeno due aree, quella della politica agricola comune e quella della sicurezza alimentare, ma ce ne sono in realtà altre perché nella definizione dell'attività economica in ambito alimentare poi c'è la dimensione della qualità e la qualità non è solo la sicurezza, sono anche le origini. Allora ci sono regolamenti comunitari che si occupano dell'autorizzazione dei nuovi alimenti, ci sono regolamenti che si occupano dell'autorizzazione degli additivi, dei coloranti, ma anche dei fitofarmaci che si possono o non si possono utilizzare, a quali condizioni di sicurezza per i lavoratori, per l'ambiente, per chi consuma poi quel prodotto. E ci sono poi le regole che tendono a proteggere la qualità, l'origine, questo anche in un percorso di commercio internazionale, quindi tenendo conto del fatto che il nostro laureato avrà al secondo anno questo corso di diritto agroalimentare così strutturato e poi al terzo anno un diritto del commercio internazionale in cui ritornerà a parlare di queste cose in un'ottica ancora più ampia, in cui gli sia fornita una cornice che gli consente poi di essere veramente un vettore di miglioramento dello sviluppo che abbiamo nel nostro territorio. Giusto per capirci, appunto è della settimana scorsa un incontro con alcuni rappresentanti dell'associazione Assindustria Veneto Centro, in cui è emerso un forte interesse ad avere collaborazione di qualche giovane laureato in questo settore per la loro attività di aiuto, assistenza alle imprese nella costruzione di un percorso di sostenibilità. In quel caso non limitato all'agroalimentare, ma ecco, il laureato che esce da qui ha anche questa possibilità. Ha la possibilità normale di tutti i laureati in giurisprudenza di diventare magistrato, di diventare notaio, di diventare avvocato, ma ha la possibilità di diventare evidentemente un'avvocata o un avvocato specializzato in questa materia, che lavora con le industrie in questa materia, e anche una consulente, un consulente giurista che è capace di indirizzare una programmazione in questa materia. Questi laureati, queste laureate e questi laureati saranno
accompagnati, il corso di laurea non è ancora a pieno regime perché siamo partiti 3 anni fa, saranno accompagnati anche con degli stage nelle imprese e quindi si cerca in questo modo di creare delle condizioni per cui poi anche attraverso la creazione di un percorso di laurea individuale, quindi una tesi di laurea su questioni che riguardano il territorio, l'esigenza di un certo ambito di impresa, possano essere non il frutto di una concezione astratta a livello accademico, ma di un dialogo con l'impresa, con il territorio, con le associazioni dei produttori o dei commercianti e quindi con una reale possibilità poi di sbocchi professionali. È chiaro che ci sono delle dimensioni che l'impresa deve avere per potersi permettere un giurista specializzato, ma questo giurista, attenzione, che formiamo qui a Treviso non è solamente specializzato in diritto agroalimentare e quindi può dare un contributo complessivo alla gestione dell'impresa, anche nel processo, come dire, di abbandono della dimensione puramente familiare della conduzione d'impresa, avendo anche questa specifica capacità che può essere poi, secondo le esigenze, gli interessi delle ragazze e dei ragazzi, messa anche al centro del loro progetto e quindi alcuni dei nostri laureati in giurisprudenza 2.0, quindi con questa formazione verso l'impresa e verso il territorio, potranno scegliere, avendo questa formazione obbligatoria anche in diritto agroalimentare, di costruirsi un percorso a partire dallo stage, a partire dalla tesi di laurea, un percorso di reale specializzazione in collegamento con le esigenze concrete del territorio.